Wagner, come lo dice lei, si scrive V-A-C-N-E-R, ma si legge... Wagner! Wagner! Wagner è tedesco, non è né inglese né il medicano, ed è un vantanese. Nel nome di Bellini, il virraio di Preston, opera lirica di talle Luigi Ricci, imposta dal prefetto di Montelusa, per il circolo famiglia e progresso, non sarebbe passata. Ridando libertà! Soprano, stono, ma che minghè è la soprano? È una gonna che canta! Ah, una gonna che canta! Ci vuole donna che canta! Un tonno con panna! Una tonna mi è santo! Tonno che canta! Grazie!